Banca Prealpi San Biagio ha annunciato le modalità di partecipazione dei soci all'Assemblea Generale, che per ragioni di sicurezza si svolgerà a porte chiuse e rispettando il distanziamento. I punti all'ordine del giorno saranno approvazione del bilancio 2019 di Banca Prealpi San Biagio e del primo semestre 2019 di Banca San Biagio del Veneto Orientale, oltre al rinnovo delle cariche sociali. I soci avranno la possibilità di votare attraverso un rappresentante designato. Purtroppo la pandemia ha creato questa impossibilità di poter riunire all'interno di ambienti chiusi un certo numero di persone. Eravamo abituati anche all'assemblea da ben oltre 1000 soci, 1500, 1600, e quindi questo è letteralmente purtroppo impossibile. Pensiamo oggi che la compagine è praticamente raddoppiata, avremo veramente una situazione intollerabile per quanto riguarda le norme previste dalla lotta contro il coronavirus. Pertanto quest'anno in maniera, diciamo così, eccezionale, insieme anche chiaramente alla capogruppo, si è pensato di adottare il criterio che è già comunque un criterio consolidato per quanto riguarda le banche SPA, e vale a dire l'utilizzo del rappresentante designato. Questo ovviamente è una figura che chiaramente è nuova rispetto al credito cooperativo, una figura anche di difficile comprensione, che però, diciamo così, in sé è una garanzia a favore del socio. Praticamente il rappresentante designato è una figura che deve essere chiaramente una figura di alto valore istituzionale. Nel nostro caso abbiamo utilizzato una figura come il notaio, la dottoressa Piccolotto del distretto di Belluno. Ecco, il quale diventa sostanzialmente il portavoce dei soci. I soci verranno ad avere a disposizione una scheda la quale conterrà tutte le delibere che devono essere approvate all'Assemblea. Indicherà la propria opinione, la propria visione, ponendo la crocetta sulle rispettive domande, e consegnerà insieme a una delega alla dottoressa Piccolotto quello che è la propria intenzione di voto. Tutte queste schede insieme alle deleghe nei confronti del notaio verranno poi raccolte normalmente in filiali, oppure c'è anche la possibilità di poterle spedire tramite raccomandato, ovviamente in maniera sicura. Oppure di poter inviare anche una PEC. Ci sono anche sul sito le indicazioni precise per quanto riguarda queste particolarità. Ora, questo poi viene raccolto dal notaio, e il notaio, una volta raccolte tutte le indicazioni di voto da parte dei soci, si presenterà in nome di tutti quanti i soci all'assemblea, che pertanto sarà un'assemblea, purtroppo devo dire, a porte chiuse, in cui ci saranno gli organi di governo insieme alla dottoressa Piccolotto, che rappresenterà sostanzialmente tutti i soci, e lì verranno espresse le indicazioni di voti che i soci hanno consegnato alla dottoressa stessa. Quindi in questo modo tutti i soci di Banca Prealpi San Biagio potranno far sentire la propria voce. Questo è un sistema che viene praticamente adottato oggi come oggi da tutte le banche di credito cooperativo proprio a causa del coronavirus, e credo che sia l'unico sistema in questo momento a disposizione perché possa essere, ci sia una continuità, ecco, di rappresentanza e di indicazione di voto all'interno di un'assemblea, chiaramente. È ovvio che è una situazione temporanea, è una situazione che chiaramente speriamo possa essere limitata a questo periodo, come dire, nefasto, però possiamo dire anche che ci riserviamo di poter ripresentare in maniera molto più completa e puntuale, magari in prossimi incontri, quando chiaramente la pandemia avrà allentato la propria mossa, e ci ripromettiamo anche comunque di poter rifesteggiare insieme ai soci questi due grandi eventi. Innanzitutto appunto la fusione, grazie anche chiaramente a dei numeri importanti, e soprattutto anche ricordare la nostra storia, e quindi il 50° di Banca Prealpi, una storia quindi che continua adesso in Banca Prealpi San Biagio, sempre più forte e ancora con maggiore desiderio di portare avanti questo grande istituto che continua ad essere fondamentale per il proprio territorio.